A chi viene dato il candidato? A Fratelli d'Italia o Lega? Io, guardi, da ex Lega avrei piacere fosse un leghista. Il cuore dice una cosa, il cervello? Il cervello dice che la matematica è diversa. Per l'uomo di punta di Liga Veneto Repubblica, alla fine molto probabilmente la spunterà Fratelli d'Italia. Questione di pragmatismo politico, ma anche, per l'ex leghista più noto in Veneto, di cattiva gestione del Carroccio dai suoi vertici. Uno, manco a dirlo su tutti. Salvini dovrebbe aver già deciso cosa fare, o comunque chi proporre. E questo non è stato fatto e ci troviamo con questa situazione che però diamo uno spazio estremamente ampio al centro-sinistra con Manildo. Un Salvini che, dato per certo al Lido per la mostra del cinema, nelle prossime ore dovrebbe incontrare Luca Zaia a Venezia per sciogliere alcuni nodi. Sicuramente lo incontrerò anche perché abbiamo soprattutto il lato Olimpiadi degli incontri pubblici assieme. E mi fermo qui, nel senso che lo incontrerò, ma non ho null'altro da aggiungere. E mentre lo stesso Zaia conferma l'esercizio provvisorio per la Regione, con un bilancio di previsione che la nuova amministrazione sarà chiamata a predisporre tra gennaio e febbraio, uno dei nodi politici nel centrodestra è proprio il nome che la Lega deve mettere sul piatto nella trattativa con Meloniani e Forza Italia. Per Darè, anche qui, troppe indecisioni, dovute sia a Salvini ma anche allo stesso governatore e alla sindrome da uomo solo al comando. Perché Luca Zaia non si è creato una figura da poter portare sul tavolo delle trattative? E qua quello, diciamo, che noi tutti ci diciamo chi è nella Lega e chi è come me fuori dalla Lega. Luca Zaia poteva crearsi una figura, cioè il suo dopo lo poteva fare tranquillamente avendo costruito magari all'interno degli assessori, all'interno di qualsiasi persona politica all'interno della Lega. Un delfino e portarlo al tavolo delle trattative. Un'attesa che non fa bene, un'attesa che coinvolge anche chi, come Liga Veneto Repubblica, nel centrodestra si sente, ma non sa ancora se nel centrodestra verrà accolto. In caso contrario è pronta la corsa solitaria con lo stesso Darè come candidato governatore. Una corsa che potrebbe fare male al Carroccio, magari arruolando nella truppa qualche transfugo della Lega escluso dalle liste o scontento del partito che vede come vice Salvini Roberto Vannacci. Che i mal di pancia restino lo dimostra il caso Oppeano, la festa di partito nel Veronese che giovedì vedrà proprio Vannacci tra gli ospiti, ma che il collega europarlamentare Paolo Borchia, segretario provinciale, ha omesso di citare, presentando l'appuntamento. Darè sul tema ha già dato in tempi non sospetti, procurandosi un'espulsione. Questa non è la nostra storia, non è la storia della Liga Veneta, non è la storia della Lega Nord. Noi abbiamo portato a casa i voti degli iscritti della CGIL che hanno votato Lega Nord. Ci sarà un motivo, perché era un partito trasversale, era un movimento trasversale, era un movimento identitario di una regione o di un'area geografica molto importante. E, secondo Darè, non è da Lega nemmeno ipotizzare di cambiare la legge elettorale per sbloccare il terzo mandato agli assessori, ipotesi che invece Zaia difende. Io lo trovo corretto e legittimo che si faccia, dopodiché questa è una scelta politica, mi fermo qui, però spero che lo si faccia. Questa è, secondo me, un'assurdità, non si fa una legge a fine mandato, ma è stato sbagliato a suo tempo. Siamo l'unica regione in Italia che ha dato il limite agli assessori. Siamo l'unica. Questi sono errori di valutazione a quel tempo. Io spero che non facciano la brutta figura di portarla. Io da uomo del centrodestra spero che non facciano la brutta figura di portarla, perché sanno benissimo che morirà all'interno del Consiglio regionale.